Pronto? Pronto? Sì Sì No, non esco adesso Non esiste, non esco Non sono neanche ancora la televisione Sì Ma io avevo un pangelo Sì Sì Non c'è la prossima Sì Non rendite utile almeno no? Che cazzo Non fai niente Forza, su Dai, su Eh, bravo Ma la vedo qua la televisione, va bene? Ma la voglio vedere qua Sto qua su Grazie Ma la vedo qua Ma la vedo qua Ma la vedo qua Ma la vedo qua E' proprio come pensi Sei di nuovo ubriaco come una cacca Mh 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 Grazie a tutti.